Non so fare il video? No, non so fare il video Bevi il caffè, che va tutto, bevi E dopo Sabina e anche Monya Nella sua lunga distanza Ha detto il caffè, ha detto il caffè Fermo, che te c'è il caffè Fermo Portazzo, via qua Ah dai, Daniele Scappi eh Stenditi Passi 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 Passi